Ciao amici del bosco, oggi impariamo a prenderci cura di una quercia, come questa signorina qua. Si stava meglio lassù. In questa impresa mi accompagna Nicola, siamo nel nuovo terreno, quindi la quercia è sotto la mia tutela da poco tempo e oggi l'analizziamo bene e vediamo se c'è da fare qualche intervento. Io l'ho chiamata signorina, in realtà sembra una quercia secolare, è giusto signorina? Sì, dai, visto che l'età media di una quercia del genere può arrivare tra i 300 e i 400 anni, lei ne avrà circa 80-100, per cui è una signorina. Per trattare questa quercia useremo la maggiore cura possibile. Nicola si arrampicherà sui suoi rami con la tecnica del tree climbing. Saremo leggeri, faremo meno tagli possibili, comunque utilizzeremo anche degli attrezzi da terra come questo, naturalmente seghetti manuali, e poi vi faremo vedere anche come gestire eventuali rami che avremo tagliato da terra. Avere un albero così imponente, una quercia ma anche un'altra specie, è piuttosto comune. Può capitare anche di, per esempio, acquistare una casa dove ci sono degli alberi di una certa importanza e poi però si ha paura di questi alberi, si teme che cadano dei rami, quindi a volte si fanno degli interventi sconsiderati. In realtà avere un albero storico grande è un grandissimo valore, dobbiamo imparare a convivere nel miglior modo possibile senza fare danni, perché se facciamo danni poi rischiamo anche noi. Alla fine dei conti è l'essere umano che è pericoloso per la quercia, visto che è la pianta che viene abbattuta, e in più quando si fanno dei tagli sconsiderati e degli interventi non necessari, la quercia o qualsiasi pianta può diventare un pericolo. Per prima cosa bisogna osservare, prima di qualsiasi intervento, prima di qualsiasi decisione, guardare bene qual è la situazione. Come sta la mia quercia? Questa quercia è in perfetta forma, a parte qualche taglio che gli è stato fatto qua giù alla base, che comunque lei sta cicatrizzando molto bene. Quel moncone lì che forse è meglio levare. Da questo lato non si vedono grossi problemi. Ma vogliamo fare un giro? Da questo lato si può vedere che c'è un ramo secco qui al centro che sta proprio sopra il vostro living, e poi qui sopra ci sono questi due rami che stanno per sfregarsi, e questo potrebbe essere un problema per la quercia in futuro, perché potrebbe creare una ferita su dei rami molto importanti. L'intervento che farei è alleggerire il ramo sopra, in maniera tale che, eliminando un po' di peso, lui tenda a rialzarsi e si allontani dal ramo sotto. Per i rami più bassi non c'è bisogno di arrampicarsi sull'albero come sa fare Nicola, si può utilizzare anche un potatore telescopico come questo della Ego Power, che ci permette, rimanendo a terra, di potare in sicurezza. È un attrezzo elettrico che funziona con una batteria, quindi è anche ecologico, non ha emissioni e ci consente di lavorare ovunque. Tra l'altro Ego Power ci sosterrà in questa nuova avventura nel campo fornendoci i suoi attrezzi, quindi anche in prossimi video la vedremo. Ammazza, oh. Ho fatto più tagli per evitare di far cadere un grosso pezzo tutto insieme, e l'ultimo taglio l'ho fatto in prossimità del collare di cicatrizzazione. Ottimo questo attrezzo, fa dei tagli molto veloci, è molto leggero nonostante l'asta sia tutta allungata. Francesca, vuoi provarlo tu su questo taglio più basso? Vedi Francesca, il collare è qui, Adesso il taglio più delicato, quello al collare di corteccia, e qui non bisogna sbagliare. Promossa. Dai, quindi mi posso prendere cura della mia quercia. Abbiamo notato che questa acacia, che è proprio vicina alla quercia, ha dei rami secchi, quindi anche questi potrebbero cadere. Li eliminiamo con tranquillità, perché questa pianta è molto meno delicata della nostra quercia. Abbiamo messo la prolunga a questa macchina per arrivare a fare quei due tagli su questa robinia. Ci sono questi due rami secchi che, già che ci siamo, li andiamo a levare.
Ora tireremo sul sagolino, seremo le corde, metteremo in sicurezza e faremo l'accesso in pianta. È il momento di salire sull'albero. Io adoro questa tecnica perché salire su un albero è anche una cosa bellissima, al di là di farlo per potarlo, andare tra i rami di una pianta è una cosa fantastica. Non l'ho mai fatto, ci vuole un corso specifico di tree climbing. Nicola è un esperto e adesso ci sale lui sull'albero. Osservando questa quercia si capisce quanto gli alberi siano completamente autonomi dai nostri interventi. Le nostre potature non servono neppure quando ci sono dei rami secchi, la pianta sa come fare a gestire questa situazione, ma noi interveniamo soltanto quando c'è una convivenza tra la nostra presenza o tra oggetti insomma che ci interessano e l'albero, per evitare appunto che ci siano incidenti. Questa quercia è in campagna, quindi sono andata a eliminare, vado a correggere solo quelle situazioni proprio che potrebbero crearmi dei problemi, visto che qualche volta stazionerò all'ombra qua sotto, ma insomma tendenzialmente di qui non passa nessuno. Diversa è la questione quando gli alberi sono inseriti in città, ma il massimo rispetto va applicato su questa pianta come su una pianta che vive in città, perché proprio perché l'albero stia bene e quindi sia sempre più sicuro. Un albero del genere è veramente un patrimonio che ci offre una marea di servizi. Intanto per me questo sarà il luogo d'ombra d'estate, qui starò sicuramente al fresco. Poi è una pianta che ospita già degli animali, abbiamo visto i colombi che stanno praticamente sempre qua, ma ci sono anche tanti altri animali selvatici che avranno questa quercia come loro residenza o come fonte di cibo, perché la quercia, ricordiamoci, fa le ghiande che sono importanti per tanti animali. Abbiamo lanciato il sagolino su una forcella adeguata che riesca a sostenere il mio peso e mentre mi arrampico. Poi abbiamo legato la corda per fare l'accesso e ora la stiamo issando. Nicola, sei pronto? Sì, ci sono! Wow. Allora, i rami non si toccano, sono a circa 2-3 cm di distanza l'un dall'altro, però già c'è una piccola ferita da sfregamento perché evidentemente quando c'è vento si toccano. È meraviglioso lassù tra i rami, praticamente fai come uno scoiattolo, vedi tutto, è meraviglioso. La quercia dice che ha le gemme belle gonfie, dice che ha sentito questi ultimi giorni di sole. Sto issando la corda di lavoro, che sarà la corda che mi permetterà di muovermi sulla pianta e tenermi ancorato su una falsa forcella. Invece che la corda va a sfregare sul ramo e lo rovinerebbe, entra dentro a questi due anelli, così non si creano ferite alla pianta. Quando si sale su un albero non si deve essere mai da soli, ci vuole un uomo di assistenza a terra. Abbiamo Arthur che aiuta Nicola. Ho raggiunto il ramo da operare. Alleggeriremo questo ramo, tenderà a verticalizzarsi e ad allontanarsi da quest'altro ramo in maniera tale che non si sfreghino. Qui c'è questo che sfrega, mi sa che glielo levo. Inizio a fare tagli piccoli in maniera tale da alleggerire il ramo grande da tagliare, perché se lo taglio tutto insieme potrebbe creare danni alle parti inferiori della pianta. Sto facendo il taglio di ritorno su un ramo che è un terzo del ramo che sto allevando, in maniera tale da non stressare troppo l'apparato radicale, perché gli leviamo buona parte della parte apicale del ramo. Perfetto. Quando si vanno a fare dei tagli su dei rami così, andiamo a distruggere la pianta. Se qualcuno viene a fare manutenzione della vostra quercia o dei vostri alberi importanti a casa e vi fa dei tagli del genere, vuol dire che non conosce la fisiologia della pianta, quindi attenzione a chi affidate le vostre piante.
osservando la quercia adesso si vede che è più equilibrata. C'era un ramo che effettivamente era salito troppo e stava sbilanciando la pianta su quel lato. Vedi questo callo che sta facendo alla base, la pianta, alla base di questo ramo secco, si chiama callo di commiato. È il callo che precede la rottura del ramo. In pratica la pianta già sta iniziando a chiudere la ferita che ancora non ha. E quindi ora vado a rimuovere il secco per velocizzare il processo. Sono a terra, siamo più tranquilli adesso. Si stava meglio lassù. Adesso, prima di ammirare il risultato finale, andiamo a sistemare tutta la legna. Guarda come si vedono bene le gemme che si stavano gonfiando, pronte insomma per la nuova stagione vegetativa. Tra poco la pianta si coprirà di nuove foglie. Adesso gestiamo le potature che possono essere utilizzate in tanti modi e naturalmente mai bruciate in campo. Ci possiamo fare dei pezzi di legno che andiamo ad interrare per creare una Jugendkultur, per esempio, oppure le possiamo gestire come legna da ardere che però utilizzeremo in una stufa o in un camino, non all'aperto. La cosa importante è che quando si fanno questi lavori si utilizzino tutti i dispositivi di sicurezza, quindi proteggiamo le orecchie, proteggiamo gli occhi da eventuali legnetti che possono schizzare e soprattutto pantaloni antitaglio. Ragazze, possiamo gestirci la legna senza bisogno di aiuto. Così è facile però, Abbiamo anche dei tronchi più grandi d'olivo da gestire, quindi utilizzeremo la motosega più grande. Il cuore degli attrezzi Ego sono queste batterie che sono al litio, sono potenti, performanti e si raffreddano facilmente grazie a questa forma, si chiamano Arc Lithium, e quindi anche quando si utilizza una motosega per diverso tempo non si surriscaldano. Inoltre, cosa importante, tutte le batterie anche di diversa potenza si adattano a tutti gli attrezzi Ego, quindi non dovete comprare una batteria per ogni attrezzo. Nicola, tu sei soddisfatto del lavoro fatto? Sì, sono soddisfatto. Abbiamo guadagnato un po' di spazio in più tra un ramo e l'altro e sicuramente, visto che ora c'è una buona parte in meno su quel ramo di chioma, sarà anche meno soggetto alle forze del vento. Io sono soddisfatta perché comunque dal basso, da tutte le parti da cui lo guardo, vedo che la pianta ha mantenuto la sua armonia, non ci sono sbilanciamenti, non ci sono rami, tronchi che danno cattiva impressione. La casa dei miei piccioni è salvaguardata perché qui è sempre pieno di colombi che abitano qua su, non solo, ma una quercia è veramente l'abitazione o il luogo di vita o di nutrimento anche di tantissimi animali, quindi è quasi un ecosistema, un albero stabilisce un ecosistema. Ringrazio Nicola, veramente grazie per avermi aiutato a gestirla in maniera corretta. Vi lascio anche tutti i link degli utensili che abbiamo utilizzato che vi potrebbero essere utili. Un bel like per il futuro di questa pianta. Se volete contattare Nicola vi mettiamo i suoi recapiti. Grazie di aver visto il video, ci vediamo al prossimo. Continuate a seguire le avventure del bosco di Ogygia e di tutti i suoi alberi. Ciao! Ma che bello questo suolo, specialmente ben coperto, per evitare che senta merda ci bruci la merenda. Dipende se hai una